Ho parlato con Porsche, mi danno una macchina Dai Mi è andato a Taycan Che spettacolo di auto Va il doppio della Tesla Madonna, non so Sì, ma io l'ho detto a mio padre Dopo domani vado con un mio amico Mi porta in giro con la Porsche Guarda come ti guardano Madonna È per il suo un bel ragazzo No, no, guardano la macchina, non te, tranquillo Ti prego, non correre, Filippo, sai che non mi piace Ma non cura tanto questa Lo so, ma Mi sai fare correre le cose Adesso mettiamo in sport Là Giustamente si ferma Guarda che faccia, l'hai visto? Faccio questo effetto Non sei tu, è la macchina, basta Phil, sai che io sono sempre disponibile per te? Quando ha la Porsche disponibile Aio La mia ma per te è la macchina, è la macchina di apertura